abbiamo il cappellano dell'aeroporto che vi voglio presentare. Entri Don Gigi. Alleluia, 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 alleluia. Allora, venga qui padre, venga qui padre, il presidente Cini. Basta che non mi tagli la strada. No. Sto buttando. Come sono stato? No, questo avete sono da tutti, è un Sto po' scherzando, così. non mi battere. Allora, Piccolino. venga qui, Don Gigi. Ascolta un attimino, venga Dica. qui, venga Ma qui. lei è il Ciao. cappellano dell'aeroporto? Eia. È giusto lì. Cosa vuol chiedere al presidente? Ci sta bene. Cosa vuol chiedere al presidente? Se mi fa fare il cappellano del Caglia. Ma lei ha già fatto il cappellano di qualche Sì, io ho fatto squadra? il cappellano, sì, del Verona e poi Fallio. Buona idea. Poi della Torres e Fallio. Si vede. Nuorese. Però tu non lo puoi fare. Poi no, ho no, preso rifatto. Non 3 lo può settimane fare. a Bologna e mi ci hanno spezzato. Ma vale, solo che per ballare su quello che Eia, allora domani mattina alle 5 meno un quarto c'è la proiezione del film Marcellino Pane e Vino. Antico, e Antico, segui la degustazione di Carignano, Cannonao e Moscato. Poi se ce la faccio la messa Ma vespertina. sarà troppo presto, scusi, eh. Come? Sarà troppo presto. Ricordati che chi si alza prima, quando si alzano gli altri è già alzato. Vabbè, beh, lui è un prete così, eh. Cosa abbiamo sabato? Sabato? No, non portiamo. È portiamo. bene, No. ma molto a gusto. No, No, Scarichiamo, se ci venga arriva. qui, venga qui, dove sta andando? non sono manco... Allora, sabato cosa abbiamo? Sabato abbiamo alle 13:30, festeggiamo le cantine chiuse. Come che ti chiudo? Che Perché aperte? appena chiudono entriamo noi e devo fare. Ma non si può, se mi dai. Chi ha problemi di fegato è astenuto dalla Ma pratica. siamo in Quaresima, Don Gigi. La Quaresima è tempo di penitenza e astinenza. Domani degustazione di fave e cinghiale. Prima di mangiarlo lo benediciamo, lo battezziamo in mugine. Perché? C'è pissi suo papà su qui. Deficiente, che no, no, prego. Vabbè, dai. Allora. Scusate un attimo, ripetiamo. Ripetiamo insieme. Scusate, questo è Chi ha un piede nella fossa crede all'aldilà. Papà mia, dai. Non faccia scoglio il presidente. Dai. Dai! Non ripetono, Scrimpo. Allora, chi ha un piede nella fossa crede Crede nell'aldilà. all'aldilà. Non lo ripeto. Ripetetelo una volta. già. Allora, per tutti quelli. Per tutti quelli che non credono alla festa fin quando non vedono il santo, chi ha un piede nella fossa crede all'aldilà. Per i giovani e per tutte le volte che giocano col fuoco e lo capiscono solo quando prendono una bussinata a manovrena, chi ha un piede nella fossa crede nell'aldilà. Per tutte le volte che sentendo notizie brutte pronunciano Melusaisu su di a me, chi ha un piede nella fossa crede nell'aldilà. Per chi gioca contro l'Udinese e prende 4 gol, chi ha un piede... Grazie Don Gigi, saluti. Vai. Alleluia, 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 alleluia. A fra poco torniamo con Bene Cellino e tanti altri ospiti. Mandatelo via.